Ne più mai toccherò le sacre sponde, Ove il mio corpo fanciulletto giacque. Zacinto mia, che te specchi nell'onde del greco mar, Da cui vergine nacque venere, E fea quelle isole feconde col suo primo sorriso, Onde non tacque le tue limpide nubi, E le tue fronde, l'enclito verso di colui che l'acque cantò fatali, Ed il diverso esilio, per cui bello di fama e di sventura, Baciò la sua petrosa Itaca, Ulisse. Tu, non altro che il canto avrai del figlio, O materna mia terra, A noi prescrisse il fato il lacrimata sepoltura. A noi prescrisse il lacrimata, Grazie a tutti.